Ci colleghiamo con Rollo che invece ha delle bellissime iniziative per migliorare il mondo. Sentiamo, vai Pifuzzo. Quando ti senti solo, non riempire i tuoi vuoti di cose di cui potresti fare a meno. Infatti. Quando sei Maria Dolores, quando sei che mal d'amore, è una canzone dei Gypsy Kings. È vero, Grazie. Quando la mia bocca ti chiede: ehi, come stai? La mia mente pensa: ehi, cavalchiamo. Quando l'amore si scatena e travolge due persone biologicamente compatibili per procreare, si potrebbe realizzare il miracolo della vita. Sì. I figli. Nel manuale scientifico del dottor Michele Carlone, dal titolo Figli di astemi, figli blasfemi, viene sottolineata la bizzarria umana dei sentimenti. Fica va con soldi, soldi vanno a puttane ci vanno i disperati, perché chi ha i soldi va ad escort. Questo meraviglioso cerchio illustrato dal dottor Carlone è la perfetta metafora della vita di innumerevoli coppie. Travolto dall'amore fa i figli, divorzi, i figli vanno alla fica che li ha messi al mondo, i tuoi risparmi vanno a puttane e subito dopo ci vai anche tu. Geniale. Si stima che il mantenimento di un figlio da 0 a 18 anni comporterebbe una spesa tra i 96.000 e 183.000 euro. La spesa è considerevole, così come dovrebbe essere la tua decisione. Considerata. Riflettiamo insieme. Con 183.000 euro puoi avere un figlio o 183 escort. Certo, si potrebbero avere anche 183.000 peroni, ma questo è un altro discorso. Medita. Non fare cazzate col cazzo. Fare i figli non è un'impresa eccezionale. Ci riescono persino ad Avellino. Continua l'esimio dottor Carlone dicendo che dovremmo imparare ad essere più gentili nei confronti dell'umanità. È vero. Se sei un emerito cretino e la tua compagna non brilla di genio, pensaci. Che bisogno hai di aggiungere un altro coglione a questo mondo? Questo è vero. Bravo. Fortunatamente non siamo panda. Non ci stiamo estinguendo. Anzi, siamo 8 miliardi. Che bisogno hai di aggiungerne un'altra unità? È vero. Poi non rompere il cazzo se trovi fila alle poste. È una campagna Rollo Sensibilità. Bravo Rollo. Bravo Rollo. Sempre più orgoglioso di averlo nella nostra grande famiglia. Bravo.